stato come, come se avessi messo le dita nella presa di corrente. E mi è venuto in mente quel meraviglioso film di Ettore Scola, Una giornata particolare, dove tu in qualche modo circuivi Marcello Mastroianni, al quale mandiamo un grandissimo saluto, ovunque gli sia, grande. E stavate su una terrazza, non so se ve la ricordate, quella scena bellissima, stavate su una terrazza in mezzo alle lenzuola e vi abbracciavate, che si asciugavano. Io mo non è che ho invidiato il grande Mastroianni, no, io avrei voluto essere un lenzuolo, un lenzuolo stropicciato tra quei due corpi. Ma sei veramente bellissimo, pensa, mi stropicciami, stropicciami, che meraviglia. Ma dalle parti nostre, nei Campi Flegrei, non so se te lo ricordi, che per, quando si dice si proprio bella, si intende non soltanto una bellezza estetica, che Sofia Loren la rappresenta in maniera eccezionale, la bellezza estetica, ma secondo me lei rappresenta la bellezza totale. Cioè, dalle parti nostre si dice come si bella anche a un uomo brutto, pure a me ogni tanto mi dicono come si bella perché sono simpatico, no? E si intende una cosa totale. No, tu... ma tu sei bella assai. Per me tu sei bella. No, no, io dico come sta sfuttendo, scusate se lo dico in napoletano, mi sta prendendo in giro. Eh no, mo comincio a sospettarlo davvero. Siccome a volte ce lo dimentichiamo, lo posso dire una cosa retorica? No, che l'Italia veramente è un paese bellissimo, bello, a volte ce ne dimentichiamo, è il paese più bello del mondo, e secondo me Sofia Loren rappresenta proprio la bellezza italiana nel mondo. Allora io ti vorrei dedicare, vorrei dedicarti una poesia. Ho scritto una poesia dedicata alle donne, che si chiama Effemmene, che tra l'altro poi è diventata una canzone, ma siccome non l'ho preparata, è veramente spontanea, posso recitarti questa poesia? Ti prego, sì. Che si chiama Effemmene. Sì, come no. Effemmene so come stelle, si te pierda, li ha guardà, ce ne stanno a mille, pecerelle, so scindille, capazzine mie so fuoco, e perciò ne può acchiappà, si la fierre e fa estutà, lasse sta, lasse volà, po' te cuoce, te fai male, con chi te la vuoi piglià, si sapisse com'è bella, avresti il lampetella, che si specchia in dall'occhio e gli sava a carzà. Una è l'ora, e a stella mia, perché quando la notte è scura e sto cuore sa paura, pare come se la sentesse, che mi dice, a esa capa, sienta addora, guarda in cielo e stai sicura, tanti stong sempre ca. Sofia, allora posso dedicarti? Non volevo chiedere a Sofia Loren, ma a Ginevra, no? Di Napoli, di Pozzuoli, che cosa ti manca di più, a parte la cultura, mi il calore? Tu. Ti manco, io ti raggiungo domani, guarda, stai tranquillo, piglia l'aereo e vengo dopo questa serata, non c'è dubbio. Ma c'è qualcosa che ti manca, una cosa sfiziosa, che vorresti... Beh, il mangiare, perché mi piace mangiare bene. Perché pure dare. Sofì, queste sono le mie sorelle. Fede, speranza piacere, e carità. Piacere. Mamma mia, mi sbatto che ora. Originale pazzesco. Ma è fredda. È una poca fredda. E poi lasciami scarfare. No, chiedo scusa, per il resto del mondo, più o meno, tu le capisci? Io le capisco, sì. Ma di che state parlando? Stanno commentando la pizza, dice che è fredda. Ma già perché siete in emozione, quindi lo capite. Sì, mi pazzirula. Come te? Come si balla? Ecco, io direi, per evitare altre cose, è meglio che ve ne andate, va? Creiamo un'atmosfera migliore. E che volete fare? Volete staccare? Ma come hanno fatto una bella pizza? Vuoi mangiare un pezzo? No, diamola a qualcuno. Poi lo offriamo, ma molto volentieri, dopo glielo porto. Maestro, chi sta arrivando? Chi sta arrivando? Tutte le sere la stessa storia, sa, vabbè, per questa volta li facciamo passare. Ah, i posteggiatori, ragazzi, portate qui. Venite, forse, venite a comare, per l'ultima volta però, Quando ci mi scappa?
sta salutando le coputiolane. Salutate con un saluto putiolano. Ciao coputè! Ciao, ciao. Arrivederci! Ciao! Regine, quando stiva con mica, non mangiava cavane e cerasa, lui gambava con quattro squacchiose e parlava francese a così. Fui l'audire che da c'è incontrato, fui l'audire a Tuleda, mio sì, a c'è voluta bene. Tu mi hai voluto bene, ma non c'è mai. Mai forte tu, distrattamente mi sa.